Cerea Madamin, cerea Musu, cerea a tutti e benvenuti a Nostra Casa, settimanale umoristico piemontese scritto e diretto da Mario Castagneri e Giorgio Lupica. È una produzione Musica Bip Torino. La nostalgia è che nostra ha un sentimento profondo, dus e amerant al medesimo tempo. Come che devo provare questa nostalgia, cui che per una ragione o per l'altra sono andati lontano dai propri ciuchè. Al piemontese, che è tradizionalista per natura, al dolore della lontananza lo sentirà forse ancora più profondo che d'altri. Alle perlon che una lettera riceveva dall'America alla fane particolarmente piacere. Alla scriveva Monsieur William Mascarotti, che sta a New York, ante la 53esima strada, al numero 211 est, mandando a me il numero di nostra casa, che fino adesso l'ho fatto. Segno evidente che il vecchio piemontese è sempre vivo, in qualsiasi posto che pompa sangue. E ti ringraziamo, cara amici, speriamo di portare una frisa di serenità e di buon umore tutte le settimane da nostra casa a tua casa. E lei incamminava la mia ciaradina da stasmana con una lettera arrivata tanto lontano. E visto che sono un argomento, proseguiamo con una sguarda alle altre lettere ricevute. Alla fine veramente piacere ricevere, anzi, vi ricordai a tutti gli amici, che hanno la bontà da scutene, che se ne scriveranno, faranno veramente tanto piacere, entro il limite del tempo a disposizione, e risponderemo a tutti. Voglio anche ringraziare al collega Ito De Rolandis, giornalista della Gazzetta del Popolo, per le sue belle parole e per i suoi suggerimenti. Ito De Rolandis, che per tanti e tanti anni la collaborà alla stesura di testi e 24 ore a Turin e Bundicerea, ha lavorato su fene gli auguri e noi accettiamo e ricambiamo di cuore. A quella mise Cuni, che la pensa bene e mandena una paginetta di considerazione nella sua città, vi ricordate che sarebbe bene che sfirmasse, perché le sue considerazioni sono, sì, piacevoli, ma per iniziare una collaborazione e una corrispondenza, bisogna almeno che sappia il suo nome e indirizzo, o aver fe, anziché l'anonimo veneziano, l'anonimo cuneese. Al gruppo di simpatizzanti del Caffase, che desiderava la cesarata in piemontese, e potremmo non dire non aveva accontentato. Al tempo non permette più neanche di continuare. Comunque, vorremmo ricordare a tutti che mi l'hai detto. Voi pa fenau tramole o fenau Valentin, voi ma che si allegher, che svegliò tutti bene, lasciamo i canca mordo, diciamo la verità, cercando e tenere vivo l'onore e nostra casa. Presto non c'è tempo da aspettare, ma quanta gente deve ancora salire, è sempre pieno zeppo il posto non troviamo, mai per noi verrà. Fatti e cose del Piemonte commentati da Musu Pautas e Madame Bounin, impersonati da Beppe Moncalé e Luisella Guidetti. Dopo il disastro di Monaco, un'altra catastrofe si abbatte sull'Italia. I nostri reparti difensivi travolti dallo strapotere dell'offensiva avversaria. Oh, c'eremo, si Pautas. Ma cosa che dice il giornale che era in camminalese? Alle scoppiare la guerra? Oh, Madame Bonin, che piacere vederla. Come che diceva? Se alle scoppiare la guerra? No, fortunatamente siamo ancora neanche a spunto. E le sia, ma che i titoli della pagina dello sport, ma diciamo messa è possibile, dovrei certe espressioni per una partita di football. Se io dovete al giornale a casa e a leggere certi titoli, senza rendere conto che è la pagina dello sport, come minima i pian colpa sta sec. Oh, per una volta tant e sono d'accordo con Chiel. Sti giornalista a sampi neanche cosa studiare per delle importanza alle gare di ballon. Ma a proposito del giornale, alla lesu che aveva torna aumentare il prezzo delle assicurazioni anche le automobili.
Altro che se lei l'esulo. Con la scusa che è obbligatoria, gli assicuratori hanno i prezzi come cavello. Mi non fa una rabbia, che guarda, mi piaceria che andassero tutti a rabere queste società ingurde. E il mezzo sarebbe pro. E sto mezzo quale saria? A basteria che diventasse obbligatoria l'assicurazione contro il corno? Contro il corno? Sì, contro il corno, che l'uomo per feia la fumna e qui che la fumna per feia l'uomo. Con i tempi che curo, e forse a paghettani, antimpaira de sman e tutte le assicurature andare io a me la carità. Oh, ma su ma le solite, chiel si pautasse, sa parla neanche accesso alle nanchiel. Sì, mi e discuto neanche i tem da desa, sì, una frisininga liber. Ma in fondo l'uomo italiano ha anche le sue spalle tutta una storia e una tradizione amatoria. Noi italiani, siamo ad Latin lover. Una volta magari. Adesso con la bilancia dei pagamenti entre Stat Calais italiano al massimo sono Latin power. Certo che la situazione finanziaria è non allegra. Tutto aumenta, le tasse cangavo il fia sempre più. Mi, a proposito, l'avrei un'idea. Perché associo con il Brasile e altri italiani dove tu manen una cadena di bar in tutto il mondo? I brasiliani potrebbero fornire caffè, discano tanto. E noi altri? E noi altri potremmo evitare le tasse, visto che siamo pieni. Mo si pautas, ma che sia serio. A vedrà che adesso con il governo che ha l'ampena formale, cosa cambierà? Ma cosa vuol che cambio? Insomma che scambiasse quei cadreghin? Già, l'ulia è vera. Gira e tuira, iomu sono sempre i medesimi. Appunto, cara madamin, chi non muore si risiede. Però adesso è l'uma la soddisfazione de che la giunta provinciale, d'accordo con comune e regione, ha deciso a depurare l'acqua dal Po. Oh, beh, meno male. Allora ad inquinare e resta più l'acqua di rubinetto. Oh, ma che tenta neanche a ferie con sue fesserie, che lui la sa fe a chi ha son buon. A cocchi Renato, per esempio. Ah, perché se continua loro le due a fare orecchie. Oh, mi an divertono, e poi e tre che sono una bella coppia. Sì, una con le cubbie e due che una alle poche e due sono troppi. Oh, chi è il musipautas è proprio una cosa impossibile. Ma una burbutè a critiche. Non è mai possibile che srendano in cun che fundan tal nostro tempo e a qualcosa che va perso verso. Forse le parlon che mi riescono a vedere il boom, proprio perché le in fondo. Comunque sia, qualcosa a sbugia, qualcosa a sfa. Per esempio, tanto per duarte e io, e ricordo che l'anfine ha progettato sostituire la vecchia ferrovia canavesana con la linea nuova, più moderna, più funzionale. Oh, contagio. Proprio adesso che la via abitante funziona in neolocomotore a 3 marce. Locomotora a 3 marce? Sì, a 3 velocità, insomma. Trattandosi della canausana, le 3 marce sono pian, pian e fermo. Ah, ma smiava che tirai sana fuori la sua. Beh, cambiando discorso. Alla lesua con la fumna che ha 65 anni alla catancetta. No, le non le giuro, però la cosa alle neanche non stupisce per i propri tanni. Ma come? Ma strano con che la cosa è di poca straordinaria. Pa tanto. Quella madama sarà stata incinta a disumma 25 anni, poi, aspettando l'autorizzazione per il ricovero, al città la potevo comprare 40 anni dopo. Che sentane? Oh, ma senza criteri che sono, ma le quasi in botte a sturazia le brusame fino alla pelle, ne ma che frecandò. Oh, ma ne riparleremo un'altra volta, ne? Ceriamo si pautas. Ma che nervosa, madama Bonin. Quando il professore stette a me. Eccoci ora nell'angolo della poesia con Mario Ferrero. Serenata di Mario Castagnelli. Serenata a 40 anni con la voce un po' panà, serenata un po' d'arie ricordando una marnà. Serenata a io recite dopo l'ultim bicerin con le gambe che tramulu e la vusca s'adgrapin. Nomuciuc a 40 anni dopo l'ultima fiancà sbatti fuori da una piola canta sul ante una strada.
Le passai tanti anni antlura chiel, a bei via lei, attesa fa le serenate alla noit quando alle vie. Serenata a 40 anni con l'artrite e cui durun, a una strada periferia senza luce né lampione. E la ca le veita, e la fia chissà. Le passai tanti anni, le naca disabita. Gli pignun cador baiante, che si sporza dal pugel, e col ciuc le lica canta, ant la noit come in faser. Serenata 40 anni, anzi rutaman esistenza, una sferma per ascoltare, poi a dis, le ciuc, pazienza. Juan che superga all'Alcapel. Avventure tragicomiche di Rensin. Al secolo Ugo Bertinetti. Lo coadiuva Sergio Bertoldo dei Gianduiotti. Alessi che arriva il più bel del paese. Ciao Rensin, avalo? Atlutin farinel che arriva, aveva come che Dio dalle nostre parti, come una bacca in un bosco. Oh, ma non signor, ma te s'arred le disgrazie. Ma cosa le torna capitate? Capitame, an capita che sai pinan se devo credere a mia funna, oppure no? Ah, finalmente, e la sduerta ieri. Oh, che dorbe io, l'hai duerta la porta qua, e indovina chi l'hai trovata? Che la strua? L'hai trovata an previ. An previ? E ti lascia mai spiegazione a tua funna? Lei ha che ti ha mai spiegazione, chi la però l'ha subito famestetuto, alla dime che era venuto per confessarla. Per confessarla in te ca, e ti la scherduie? Per forza l'hai creduie, alla dime che adesso ascoltiamo la confessione a domicilio. Oh, ma basta là. Ebbene, dovrei essere contento. La Madonna l'aiutate se la fate trovare in preve in te ca. Che la Madonna vorrei aiutare, i previ alla via Magda tegna in chiesa. Ma, mi sai neanche dite. Certo che in previ che fa le confessioni a domicilio e la via proprio mai sentito. Allora lì che capito neanche. Mia funna la dime che sono una stupida neanche, perché adesso i previ sono come i dottori, hai passato la mutua. Alla propria dime parai mia funna. Quando è la smala al fisico, chiama il dottore. Quando è la smala al spirit, chiama i previ. Ma, mia to post e i cardria pavaire. Alle proprie longa in tormenta, perché lei telefona alla mutua perché mandasse un previ, all'han rispondume, arrivò-mi al cutulango. Ma adesso che penso bene, s'affissa ne stai per quella barba che l'aveva il previ, ma smiava proprio tutta gioco. Che si stai una scherza il mio funno? Rensin, pensala come chi vuole, ma per me è anche una scherza tua misgiaco. Perché ti c'è sempre la solita langata lunga. Ciao Farinel, adesso ti saluto. Basta ma che ti perga a continuare a avere il capello. Oh che bel castello Marcondi rondi rondello, oh che bel castello Marcondi rondi ronda. Il nostro Mario Castagneri non si lascia scappare i personaggi celebri di passaggio in Piemonte. Chi sarà questa settimana? Chi ho voluto intervistare per voi questa settimana è Mario Ferrero, il notissimo comico torinese ormai stabilmente assiso sulle poltrone di Nostra Ca. A Mario Ferrero vogliamo chiedere
Nella sua carriera di attore qual è il più bel ricordo che culli ancora adesso? Ma io bei ricordi ne avevo tanti, insomma, belli, insomma, bellissimi, ma anche mi piaceva tanto anche all'andare alla Targa d'Oro, all'Alfieri, che andammo una a me e una a Carlo Campanini, che andammo a Macario. Lui per me è stata una cosa che la emozionava tanto, le piaceva e sono stato tan contento. Innanzi si ancora giorni, ma finalmente potuto parlare con un ospite un piemontese, un torinese. Così come le chiamate qualche è stato al topi bel ricordo, vorrei chiamare qualche è al topi brut ricordo della tua vita teatrale. Il mio più brutto ricordo è quando le morti mi pare mia madre e che dobbiamo lavorare stesso. I corria, da via l'era già fianco in la casa, mia mamma corria a casa, a urla, poi andava a Maffei, recitava e faceva ria la gente, e poi finiva il spettacolo, andava torna a urla, ritornava torno al Maffei a fare ria la gente. Quelli sono ricordi che rimangono nel cuore e non si dimenticano mai. Senta un po' Mario, dimmi un'altra cosa, come trovi a nostra casa, cioè come attore la nostra compagnia che ha fatto il giornale? Benissimo, ottimamente bene, perché oltre che gli organizzatori Mario Castagneri, che testì, e Giorgio Lupica, e siete veramente dei signori, brava gente, comprensivi, volenterosi, e mi quando è gente volenterosa a sal lavoro, li ammiro già per natura, mi piace la gente che lavora. Ecco, io ho sempre lavorato per 47 anni in teatro, ho dato l'anima e vedo che voi altri siete come me. Senta un po' Mario, e tu sei non Mario Ferrero, l'attore, il comico, ti sei neanche se un uomo politico? No. Perché ti sei neanche? Perché alla notte mi dormo tranquillo. Per tutti i tuoi ricordi da tour, che nascono dunque sia particolarmente curioso, umoristico? No, no. Sì, adesso mi aumenta ancora un piccolo episodio simpatico che succedeva quando era poco che mi traeva giù. Bene, lì tutta la galleria Umberto I, quella galleria che aveva a Porta Palazzo, era un caffè che faceva varietà. Faceva varietà, era una pedana, io ero accompagnato da un pianoforte e io ero tre numeri, che cantava le canzoni di Edoardo Spadaro. Poi era un tenore, un certo Luigi Bossi, che l'hai mai visto, che l'abbiamo fatto. E poi era un campione olimpionico, dunque da un maratoneta, aveva vinto 2 o 3 Olimpiadi di quei tempi, un fiore in gamba, che vestiva da fumna e faceva le imitazioni con le cantanti spagnole, eccetera. E allora quello che succede è che a sé gli piaceva bene a casa, a campione olimpionico. E allora una sera, cosa lei? Alle un po' allegger, lì, che doveva buttare le mutande, con le mutande piene di volan, come le spagnole, e doveva essere le sue, perché una volta non si usavano gli slip, si usava con le mutandine di tela, gli uomini corte, ma di tela, eccetera. Allora, Dio. E allora regavasse le sue, ma le dismencesse e buttasse le altre. E allora le vestisse da fumna, quando la toccava in scena, mi le chiamavo perché funzionava un po' da direttore, eccetera, addirittura a cena, e lei chiamava per entrare in scena e l'orchestra attacca. Che arriva un mese alla cena, attira su le vesti e fa: questa è la Spagna. Figurate la gente. E io nunca la dico: mi sono mai stata la Spagna, ma cardia paga più da pareil.
Ci è grato concludere la prima parte dello spettacolo a Nostra Ca con l'omaggio all'indimenticabile Carlo Artuffo. Signore e signori, è qui con noi Gipo Parassino, nelle avventure di Tomà. Questa settimana, il mio matrimonio. Guarda Pagna, si vuole marievi pure. Ma se non devi mentare, ho i panzi 2 volte. Se invece di mariemi me, incotavo una coppia di manse e guadagnavo il controllo. Vedi parai, no? Pochi vado un d'accordo, chi tu? Ma poi da posta l'imperlobo. Ma che chi era un ci difende? È un po' pronto, no? Da una parola in su? Sì, pateli da Borneo. Poi già per convulsione, ragione a piran, e tutto che capita in termano mi tira la testa. Oh, ma però avanti a Dio, è una donna che era del senso dell'economia, no? Oh, quando che tirai piotere square, e tocca a tornacchie per podarmi a tirare un'altra volta. Ah, che donna! No, de scherzo, ma pinan. Perché in fondo è una grandona, è un po' cardifetta da manera mortavela, parla sempre chilo, tocca c'è ramlela ma timbunura quando che sdesvia la pianta pidan le fino alla saida quando caruffo. E so, io smentiamo e devi che era cardifetta truffe. Ma però in fondo è una vera posta a zucchero e poi dai cercam la me, che salta, però... Non perdè, la mia ghetta da Maria era la più bella da Burgio. Fresca, teggia, rionda, impanata a vedere, con un resolino a mezzo della fronte, fatta quattro crenca, era una mura vardela. E poi, quando chilomo che cosa da te, anche se non venga nervosa, non basta pensare a quando ero morosa per femmine o passè. Era di moment che l'avrei vorsi da mangiare. E adesso che ormai sono morto, ma sono pentito non vai la mangiare. Bei tempo, qui una volta. Allora mi nanda-sia tutte le sere sulla sua finestra a fare la serenata, cantare gli stornelli, accompagnato a mia chitarra. Oh, che sai? Era la luna, gli arsignei che cantava un mes der piante, e chi la der pugè, e campava giù il fiore. E so pare a campare giù anche i posi. E poi la mia chitina andesia. Oh, tu mo, come canti bene, cantami quella dello Sigosogo. Lo so perché allora andava di moda quella dello Sigosogo, tu mi hai rotto l'ogo, mi hai ferito il cuore, mi farai morire. Lo so, Tomalino andava, sposumse presto. E così, a su morioblo. E dopo è venuta la storia di Piotr sa testa. E pensai che me, con tutte le mie possibilità amatorie, avrei dovuto sposare un americano, no? Sì, però per alcune americane che vengono da in America. Ma che me son ferme, me son deme, tu mo, donne vuoi dei paesi tuoi. Anche perché con l'americana scappivo un anton per parlare, e poi, vedi che approfondivano confidenza, a mandemi che in America avendi quando in qui avevano noi. E perciò, secondo le abitudini, quando mi andavo a cugeme, chi lo servava e magari mi diceva ciao Tomolino, buon riposo un corno. Avrei preferito la mia chitarra anche se era rompimi la chitarra sa testa. Era una vera.